Oggi per la prima volta in vita mia ho mangiato l'udon, eppure un würstel. Sono stato trattato come un essere umano e mi hanno offerto un pasto. Per me è una vita da sogno. Avrò anche iniziato per futili motivi, ma sono pronto a morire per continuare a vivere così. Ciao a tutti lettori Anime Watchers e bentornati su Consigli Anime Manga, la rubrica di Wikos in cui si parla in pochi minuti di anime e manga per tutti i curiosi di scoprire opere nuove. Io sono Nicky D e in questo episodio parleremo di Chainsaw Man. Questo è probabilmente il manga con più hype degli ultimi anni, soprattutto grazie all'uscita dell'anime a ottobre 2022. La cosa non può naturalmente che destare curiosità. Quindi di cosa parla Chainsaw Man? Ci troviamo in un mondo in cui esistono i diavoli, creature grottesche che nascono dalle paure degli esseri umani. Più la cosa che dà il nome al diavolo incute timore, più il diavolo sarà potente. Come viene detto a inizio serie, così evito di farvi spoiler, un diavolo caffè non sarà tanto potente perché tutt'al più ti potrà richiamare la paura di scottarti. Invece un diavolo automobile, vi lascio immaginare. La professione più pericolosa e più remunerativa in questo mondo è il Devil Hunter. Tutti i protagonisti di questa storia sono Devil Hunter, ma le loro motivazioni specifiche non ve le dirò adesso, perché ci sono tante cose da scoprire fin dai primi episodi, o capitoli. Immagino che alcuni di voi staranno pensando, ma è uguale a Jujutsu Kaisen? Sì, le premesse sono molto simili e perfino i rispettivi autori, che sono grandi amici e sono stati anche collaboratori un tempo, ne parlano scherzando. Secondo me la differenza principale tra i due sta nello stile. Jujutsu Kaisen è più imbevuto della cultura manga, unendo gli aspetti horror inquietanti. Invece Chainsaw Man è più imbevuto del cinema occidentale, dai film horror splatter come The Texas Chainsaw Massacre ai film di Tarantino, e in questo contesto sono inserite alcune delle regole principali del battle shonen. L'horror splatter si vede soprattutto nelle scene d'azione, mentre lo stile tarantiniano emerge in quelle piccole scene in cui i personaggi parlano di cose apparentemente sconnesse dal resto della storia, ma che costruiscono in maniera sottile i personaggi e i rapporti tra di loro. E secondo me è proprio quest'ultimo aspetto che attira tanto i fan. Tutto questo non detto che cattura lo spettatore diventa quasi più importante della storia stessa. Almeno questo è quello che ho percepito io leggendolo. Ero già molto incuriosito dal manga. Quando hanno annunciato l'anime ho deciso di iniziare a leggere i volumi per farmi un'idea. E devo dire che ci ho messo un po' a capire cosa avesse di speciale, proprio perché non è così evidente a una prima lettura. Adesso... posso dire che mi abbia abbastanza intrippato. Manga o anime? Qui sta alla vostra pazienza, perché al momento non è ancora chiaro quando ci sarà una seconda stagione dell'anime, e al momento gli episodi sono soltanto 12, poi se volete andare avanti dal manga potete riniziare dal volume 5. Per quanto riguarda il manga, sicuramente avrete visto in fumetteria il cofanetto con tutti i primi 11 volumi. Quello lo consiglio soltanto ai super appassionati, perché costa di più che comprare tutti i volumi singolarmente, e secondo me non è un cofanetto così speciale da meritare un sovrapprezzo del genere. Io, come vi dicevo, ho letto il manga prendendo i volumi singolarmente e aspetto di leggerli volume per volume, anche per poter apprezzare queste copertine meravigliose. E anche per questa volta abbiamo finito. Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate. Se non l'avete ancora letto o visto, ditemi se vi siete incuriositi. Se l'avete visto o letto, ditemi che cosa ne pensate di questa stella nascente e se vi può interessare un video più approfondito su storia, tematiche o personaggi. Scrivetemi come al solito se ci sono altri manga di cui vorreste sentir parlare o che vorreste consigliare. E non dimenticatevi di seguire Wikos su tutti i social. State sempre attenti ai diavoli e noi ci vediamo al prossimo episodio di Consigli Anime Manga. Ciao!